Buonasera a tutti dal coro Saint Roch. Ci sono suoni, colori, immagini che ci chiamano, ci inducono a provare sensazioni, ci spingono ad agire. Avviene così per Giovanni Pascoli quando ode da lontano il campanile di Barga suonare e invitarlo al ritorno alla vita di tutti i giorni, mentre il poeta vorrebbe quasi in una sorta di sogno ritornare al passato, rivivere attimi sfuggiti e rimpianti e soprattutto vorrebbe non vedere e non sentire la vita che gli sfugge. Ecco a voi l'ora di Barga, musica di Lorenzo Donati, su parole appunto di Giovanni Pascoli. Thank you.
Come in un sogno, può capitare di ascoltare il vento che danza lungo il fiume, il frusciare dei rami primaverili o l'acqua che gorgoglia, fino a percepire in fondo tutto ciò la voce di Dio che permea il creato e ci insegna ad apprezzare sentimenti ed emozioni che ci circondano. Vi presentiamo Écoute, di Angelo Mazza, su parole di Eva Pellissier. Noi dovrebbe avere nella propria vita un sogno che dia forma alla nostra esistenza e che diriga le nostre azioni. I have a dream. Martin Luther King aveva un grande sogno, un sogno di fraternità e d'amore tra tutti gli uomini. Per accompagnarlo in questo sogno, gli U2 avevano scritto in suo onore una specie di ninna nanna che gli desse la possibilità di sviluppare questo suo grande sogno, augurandoci che questo sogno possa un giorno avverarsi. Ascoltiamo Martin Luther King degli U2 nella elaborazione di Bob Chilcott.
A volte il sogno è collettivo, il sogno di un popolo. Allora nascono le leggende che uniscono le comunità in un immaginario condiviso. È il caso di questa leggenda di Finis, che vede come protagonista una principessa tanto bella da provocare l'invidia di una malvagia strega. La strega, per vendicarsi della bellezza della principessa, le lancerà un incantesimo tremendo, trasformandola in una bestia feroce. La principessa solo alla fine, negli ultimi momenti di vita, riuscirà per un minimo istante a riacquistare la propria umanità. Ecco a voi la Princesse Lu. La musica è di Maurizio Longo e il testo, e questa è la ragione per cui sono qui questa sera sul palco, è una mia rielaborazione poetica della leggenda di Felice. Pom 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 p